c'è un po' di rammarico sia per il risultato sia perché a mio avviso l'approccio della squadra alla partita non è stato quello giusto. Abbiamo dato spazio all'Aspra e noi sapevamo che l'Aspra non era più la squadra dell'andata, era una squadra ben quadrata, una squadra che era stata rimodellata e che quindi oggi ripartiva un nuovo campionato in casa contro un avversario molto ostico e malgrado questo i ragazzi non hanno approcciato bene la partita, così l'essere molli in una determinata fase del campo, qual è quella nei pressi dell'area di rigore, non si può consentire a un giocatore di battere la punizione quando ancora tu stai a protestare, a parlare, così ne hanno approfittato ovviamente. Gigli ha messo la palla in mezzo e Messina ha portato in vantaggio l'Aspra. Noi abbiamo avuto le nostre occasioni, dall'altro lato certo se nell'Aspra ci fosse stato un portiere diverso dalla Min forse oggi racconteremo un'altra partita. Poi devo dire, al secondo tempo abbiamo alzato i giri del motore, abbiamo fatto un Eurogol con ganci. Probabilmente avremmo meritato la vittoria per il volume di gioco e l'intensità che poi nel secondo tempo, devo dire, l'Aspra non ci ha mai impensierito. Anche durante il primo tempo, al netto dell'occasione del gol, non mi ricordo particolari parate di Di Paola. Però pazienza, la squadra è giovane e quindi c'ha dei momenti in cui magari c'ha delle battute di arresto, soprattutto mentali, non direi né fisico né dal punto di vista del gioco. Ci prendiamo questo punto e continuiamo il nostro percorso per quello che è l'obiettivo salvezza che ci siamo prefissati. È normale che se vogliamo alzare l'asticella queste partite vanno vinte. Una bella sensazione, sì, chiaro, certo che mi è mancato. Questa è l'unica cosa positiva. Poi peccato per il risultato, potevamo fare di più, però tutto sommato diciamo la partita è andata per come è andata e alla fine anche agguantare il pareggio non è stato male oggi, perché sono partite trappola queste. Però la squadra ha fatto la sua partita, abbiamo sbagliato qualche occasione, la potevamo chiudere dopo, ma va bene così, ci accontentiamo. Ci stiamo divertendo, la squadra ha margini di miglioramento, considerando che qualche vecchietto come me sta per rientrare, dico, i ragazzi hanno fatto fino ad oggi un grande campionato, quindi ora cercheremo di mettere qualcosa in più e di continuare, diciamo, a divertirci.